Foga tutta la tua passione, vai! Chi dai? Amore! Amore! No, ma mi sento, va, voglio, voglio rimanere. Stamina... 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 Stamina di quella mia... Stamina... Stamina di quella mia... Stamina di quella mia... Ehi, guarda lo stesso. Già, guarda. Quando? Vai, vai, lasciati. Ma guarda, fai, fai, fai! Gaglia! Quando c'è me li go, Anna! Ha arrivato alcuna? Ehi, guarda! No, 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 no! Ahahahah! Ehi, guarda! Ehi, guarda!